ho fatto per fare il coso, solo che mi sei girato, mi sei ghiacciato, mi sei ghiacciato, fai vai ah! ah! aaaah i bambu allora si sente no? eh? si sente no? eh sono è da provare per vedere è da provare sei tanto hai riconosci più il sasso? esagerato eh ... ... ... ... ... ... ma però un cambiato un poissaggio e partiti in tromba, trombata Giulietta Romero